Eder. Mac. Pallister. Jasmine, tu non dici subito ciò che sai per paura ed effettivamente dopo che hai parlato sei stata anche minacciata, per cui non avevi tutti i torti. Allora io aspetto per vari motivi. Prima di tutto perché dopo la mia discussione con Sebastiano dal 18 di dicembre, 3 giorni dopo la scomparsa di Lily, in quello che ci siamo detti, io veramente sono rimasta molto, molto stupita di quello che mi aveva raccontato Sebastiano. Ne ho avuto molti dubbi sul fatto che lui continuava a dire che la polizia gli ha proibito di prendere qualsiasi tipo di iniziativa, che non poteva andare in giro con le foto di Liliana a chiedere le informazioni, che non poteva neanche andare a chiedere delle telecamere, non voleva chiamare chi l'ha visto, non voleva fare niente di tutto ciò, continuava a dire che voleva fare lui a livello locale, e in cui è stata questa grande insistenza, diciamo, tra me, cioè la discussione tra me e Sebastiano, perché lui si è anche molto arrabbiato, era infastidito con la mia insistenza. Io mi rendo conto di essere stata veramente insistente nei suoi confronti, di dire no, devi fare qualcosa, non puoi stare con le mani incrociate, devi tornare alla polizia, devi insistere. I miei familiari comunque, specialmente dopo i primi mesi, aspettavo, perché pensavo che la cosa sarebbe venuta fuori in tempi abbastanza brevi di quello che sarebbe, diciamo, la conoscenza, che cosa le è capitato Lily. Tanto vero che io non ero andata neanche al funerale di Lily, perché ero rimasta molto male già da quella telefonata dal 18-19 di dicembre che è passata tra me e Sebastiano, e quindi quando Sebastiano poi si è presentato a casa nostra in marzo, in aprile e poi in giugno, nell'arco di quelle volte che lui è venuto, ci siamo confrontati con Sebastiano, ne abbiamo parlato di tutto quello che poteva essere stato, eccetera, in cui io, diciamo, con Sebastiano ho avuto questo riscontro molto negativo, perché lui negava tutto, minimizzava tutte le cose, no, non verrà fuori mai niente, il caso verrà chiuso, però non si chiedeva mai cosa fosse capitato lì, dove è stata, chi può averla tenuta nascosta se ci fosse stato, diciamo, il suicidio. Poi avviene in giugno la minaccia, giugno 2022, io l'ho percepita proprio come una minaccia. Se una persona si mette a urlarti con la faccia veramente bordeaux, con gli occhi spalancati, in modo molto molto aggressivo, io gli dico: guarda, tu non sai quello che ci siamo dette io lì, e lui mi dice che lui non farà quello che gli hanno consigliato i suoi avvocati, di fare le querele come avrebbe dovuto fare con tutti gli amici che in qualche maniera gli hanno fatto sentire in colpa o hanno accusato. Avrebbe avuto questa reazione perché quando io entro a casa, ero nella seconda struttura, io trovo Sebastiano seduto in cucina insieme ai miei familiari, dove erano tutti quanti seduti, e c'era anche Sebastiano. Io in quella volta lì avevo affrontato Sebastiano, l'ho affrontato in una maniera di discussione. Io ho detto che io non ce la facevo più starmene zitta, che per me il peso di quello che sapevo, che ci siamo detti il 18, in cui Sebastiano mi parla che è stato un incidente, e poi si rimangia tutto dicendo ma sono fuori di testa, non so più quello che dico, raccontandomi della borsa. No, l'amicizia e confidenza era con entrambi, non solo con Liliana ma anche con Sebastiano. Perché Sebastiano mi dice questo? Perché quando io chiamo Sebastiano per chiedergli le informazioni su Lili, io ovviamente lo chiamo per chiedere cosa è successo, eccetera. Il 18 io lo chiamo e lui subito mi dice: ah, ma sai, noi siamo una coppia aperta, lei va dove vuole, io faccio quello che voglio, lei ha le sue amicizie, io ho le mie amicizie. Qui a me subito questa cosa mi è sembrato sì, impossibile. Allora gli ho fatto una serie di domande, se ha provato a chiamarla. Lui mi dice che non l'ha chiamata perché non voleva disturbarla. Dopo parliamo del discorso, io le dico potrebbe essere che sia stata
aggredita, derubata, che qualcuno avesse voluto portarle via i soldi, gli ori, catenine, perché Liliana andava sempre piena di braccialetti, di anelli e quanto altro. Sebastiano mi dice no, non manca niente, manca solo l'orologio rosa di plastica, quello che io gli ho comprato pochi mesi fa. E si mette a raccontarmi che lui e Lili passavano lungo una strada, hanno visto una vetrina dove c'era questo orologio e lui si ferma e glielo compra, perché Lili era una persona che si accontentava di poco. E quindi Sebastiano mi dice questa cosa. Io non dico che Sebastiano è colpevole, che può aver ucciso sua moglie, quello assolutamente no. Però mi è sembrato davvero tanto strano che Sebastiano non ha voluto proprio fare niente per cercarla, perché quando io ho insistito che deve cercarla, lui si è arrabbiato con me. Lui mi dice non dovete dirmi voi cosa devo fare, io faccio qua a livello locale. E io insisto con lui, gli dico ma Sebastiano, cosa vuoi fare a livello locale? Perché metti che lei ha perso la memoria, che è andata a Napoli, che è andata a Cortina, che non si ricorda, devi fare qualcosa. Lui, in momento tanto infastidito dalla mia insistenza, lui scoppia, è stato un incidente. Però io gli chiedo, si blocca, io gli chiedo di quale incidente stai parlando? Di un incidente che qualcuno l'ha preso sotto con la macchina? E lui mi dice no, sono fuori di testa, non so più quello che dico, perché sai, questi giorni per me sono sotto shock, sono con la pressione, eccetera. Quindi sicuramente sa qualcosa, perché il fatto che non ha voluto cercarla, sicuramente sa che avranno avuto una discussione, qualcosa è successo, se lei si è uscita, è impossibile che non sappia niente. Quello sono sicura che possa sapere di più di quello che cerca di dire. Io non ci ho mai creduto, dal primo momento, non ci ho mai creduto che Lili si fosse tolta la vita. Tanto è vero che con Sebastiano abbiamo discusso tutte le volte che lui è passato da noi dopo la morte di Liliana. Temevo ancora, prima che Lili venisse trovata, pensavo inizialmente i primi giorni che si fosse allontanata, perché avevo collegato l'ultima sua discussione con Sebastiano in ottobre, poche settimane prima della scomparsa di Lili nella mia struttura, in cui Sebastiano ha urlato con lei tutta la notte e la mattina. Quindi io ho pensato che lei può essere andata da qualche parte, anche perché Sebastiano non mi ha detto guarda che è uscita senza documenti, senza telefoni. Non sapevo che i telefoni erano rimasti a casa. Sebastiano questo non mi ha detto. Dopo il ritrovamento del corpo di Lili, io comunque sono sempre stata convinta che Lili non si è suicidata. Quando abbiamo parlato con Sebastiano, e abbiamo parlato tante volte che c'erano anche i miei familiari, tutti quanti, Sebastiano ha scaricato tutte le colpe ai parenti, agli amici, ai vicini di casa, ai familiari, e dicendo, minimizzando sempre ogni cosa. Comunque temevo, perché io mi sono sentita minacciata dalla parte di Sebastiano. Io mi sono sentita minacciata, e Sebastiano l'altro ieri è anche confermato che sapeva chi mi ha telefonato. Come mai si spiega che Sebastiano in agosto, dopo la nostra discussione, va sotto la ferrovia, mi dà l'appuntamento lì a 300 metri da casa mia, che ci mette 2 minuti per venire da me, parte dall'Austria per arrivare a Trieste, e guarda il caso dove si ferma a 200 metri da casa mia, 300, ci vogliono 2-3 minuti per arrivare a piedi. Strada è grande di 300 chilometri. Come mai non a Udine, non a Gemona, non a Moggio o proprio vicino a casa mia? Per farmi capire che io comunque dovevo stare attenta. Quello che io ho detto, che c'è stata discussione tra me e Sebastiano, in cui io ho aggredito Sebastiano, diciamo, in questa conversazione, ci sono anche i messaggi dove Sebastiano mi dice che è rimasto molto male. Ci sono le prove. Sebastiano non può dire che io non ho affrontato, che mi sono stata zitta 2 anni. Comunque io questi messaggi sono già andati in procura. Tutto quello che ha detto Sebastiano ieri, che lui è venuto dopo a casa nostra, dopo la morte di Lili, che ha fatto feste, festini, foto,
Sebastiano non ha mai pranzato a casa mia, né con Lili né senza di Lili, non ha mai cenato. Solo una cena io ho fatto insieme a lui e a Lili. Non ha fatto nessuna festa e nessuna foto a casa mia dopo la morte di Lili, perché tra me e lui c'era già tanto conflitto. Quello che ho detto, ci sono prove di ogni cosa. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.